Allora, dritto, veloce, se possibile sintetico su due cose, perché in realtà sono due cose che mi preme dire questa sera. Primo punto, la Juventus conferma ancora una volta di avere un allenatore capace, un allenatore credibile, un allenatore che lavora, un allenatore che mette la sua squadra in condizione di arrivare agli ultimi 20 metri con una facilità disarmante. La Juventus arriva e che poi non conclude. Quindi andiamo al secondo punto. Manca qualità. Noi possiamo fare ogni ragionamento, possiamo discutere su quello che ci pare, anche sul cosiddetto Deretano, perché certamente può avere un peso sulla bilancia, però vorrei anche ricordare che nelle ultime 4 partite è già la seconda volta che capita la partita di vivere stasera alla squadra bianconera. Stasera appunto è contro il Lecce. Lì forse ci fu ancora un indice di pericolosità più alto, stasera più volume se vogliamo. E quindi io, sapete benissimo, credo poco alla casualità. La Juventus arriva, la Juventus crea, la Juventus è anche pericolosa, soprattutto nella seconda parte, nella prima poi ci torniamo. Però poi manca qualità. Cioè, non è che c'è tanto da scappare. E quindi niente, il video potrebbe anche finire qua per quanto mi riguarda. Però un paio di cosette dobbiamo ovviamente dirle. Anche su questo Cagliari, che poi si dimostra una squadra ostica, no? Soprattutto se non riesci a sbloccare il risultato. Oh mamma. Ne parliamo, signori miei. Prima, come al solito, vi invito a spolliciare per soddisfare l'amico algoritmo. Se volete, iscrivetevi al canale per seguire i prossimi contenuti. Domani abbiamo poi la giornata e si fa interessare, perché quando uno pensi no, ma adesso forse le prime 4 sono già delineate, non c'è è una roba incredibile sto campionato. Fino all'altro giorno parlavamo unicamente di Inter e Napoli, per esempio, per la corsa scudetto, e oggi sembrerebbe quasi il Milan l'antagonista più accreditato. Cioè il bello del calcio e il bello forse di questa stagione è proprio che ancora è veramente tutto in divenire. Quindi dindo, attivate la campanella, profili social in descrizione, se volete likeate. Io ad ogni modo vi ringrazio, gentilissimi, per davvero. Se vogliamo, forse è mancato un po' di furore iniziale alla Juventus, proprio perché una squadra come il Cagliari, se poi no, come ho detto prima, sostanzialmente se non la smuovi e la partita rimane lì un pochettino, non dico spenta, però il primo tempo è vero, è stato praticamente monocorde, con la Juventus riversata nella metà campo avversaria. Praticamente il Cagliari non si è mai affacciato, no? Ma anche nel secondo tempo non è che poi si sia realmente fiondato davanti, se non appunto in solo 2 circostanze, di cui una sulla palla inattiva in cui ha trovato il gol. Però il primo tempo la Juventus fa volume, ma crea poche occasioni pericolose. Io ricordo sostanzialmente il tiro di Miretti e stop. Forse lì doveva metterci un po' di sostanza in più la Juventus, un po' di furore in più, perché magari se la sblocchi questa partita poi 9 su 10 la porti a casa, non prendiamoci in giro. E poi, come ho detto prima, nel secondo tempo, praticamente un tiro di Esposito praticamente da posizione impossibile, e soprattutto una palla inattiva. Meno male che non c'era Di Gregorio, perché altrimenti anche stasera lo falcidiavano, perché Perin non riesce a vedere subito l'impatto di Mazzitelli col pallone e via. Si deve difendere meglio, è una cosa che dico per l'Inter, per tutte le squadre. Su queste palle inattive ci si perde troppo facilmente la marcatura, forse anche perché appunto il Cagliari non era stato mai pericoloso e non si avvertiva quel senso di pericolo, e qui bisogna però dire che bisogna stare sul pezzo. E da quel gol poi la Juventus ha avuto le migliori occasioni, ci ha provato in tutti i modi. Ildiz straripante stasera, Ildiz, nonostante non abbia trovato gol, voglio dirlo, ha fatto un paio di giocate bellissime proprio da vedere, è veramente un piacere per gli occhi.
E il problema non è Ildiz, il problema un po' sono gli altri, soprattutto sotto porta, dove manca, come ho detto prima, la qualità, perché oltre a un po' la fortuna ci mancherebbe altro, sicuramente, è anche un po' tutto episodico. Però allo stesso tempo ribadiamo ancora una volta che non è l'unica partita in cui la Juventus crea. Ultimamente non c'è partita in cui non crei la Juventus. Ribadisco, da Bologna in poi con Spalletti la squadra è un miglioramento continuo. Anche oggi la partita è fatta bene. Cioè oggi non possiamo dire che la Juventus abbia giocato male. Ribadisco, secondo me si poteva fare un po' meglio nel primo tempo, però tutto sommato una partita dove fai quello che devi. E che il discorso ritorna là, il discorso è quello, la Juventus manca qualità. Quando si parlava subito, immediatamente, vedendo un po' i risultati, ma la Juventus vede, quasi quasi potrebbe anche per lo scudetto, forse lo ha detto anche Calulu stesso, o sbaglio? Non è che mi sa di sì? No, la Juventus non c'è per lo scudetto perché oggi non ha quella qualità necessaria per lottare per lo scudetto, per quanto mi riguarda, perché Spalletti sta facendo un lavoro clamoroso. Ribadisco, a me piace tantissimo adesso la Juventus anche per come si esprime in campo. Però ribadisco, manca l'attaccante, manca il giocatore di qualità, giocatore di finalizzazione, ed è importante se l'obiettivo è vincere lo scudetto. Questa squadra, io sono convinto che in Champions ci arriva, però deve stare attento perché poi subentra di nuovo il fattore mentale, che è importante, sappiamo che conta particolarmente, la squadra non deve sgretolare perché anche oggi, vedete, queste sono partite che se le sblocchi le porta a casa, però poi si complicano, diventano difficili. E lo stesso cosa vale per la classifica, inizi a vedere che perdi punti. Non abbiamo mai rimarcato nello spogliatoio della Juventus un grande leader e quindi ancora una squadra che non appena sente un po' di pressione ha delle difficoltà. Parlo in linea generale, ribadisco, stasera è mancato solo la qualità, non ci metto dentro, dentro altro. E poi un Cagliari che è tosto, ribadisco ancora una volta, soprattutto in casa, lo stadio comunque si fa sentire, poi un po' di perdita di tempo, Mina che fa sempre innervosire, un po' una cosa, un po' l'altra, è classica squadra italiana nel vero senso della parola. E fatemi dire giusto due cosette. Il VAR, sottolineiamolo perché ne parliamo sempre quando le cose vanno male. Se non ci fosse stato il VAR stasera sarebbe stato assegnato un rigore sballatissimo, e questo lo voglio dire, ripeto sempre, perché noi ce la prendiamo sempre con lo strumento il VAR. Non è lo strumento è ottimo, deve essere usato bene, perché se lo usi bene il VAR funziona. E poi finalmente l'ho visto contro l'Inter a Lecce Thuram e sono stato contento, l'ho rimarcato, lo rimarco anche stasera, giusto a morire Ildiz nel primo tempo per simulazione. Le simulazioni vanno ammonite, anche se poi il giocatore non protesta, non c'era nessun motivo per andare a terra, ma veramente nessuno, se non quello di far credere all'arbitro di aver subito un fallo. Quindi giuste le ammonizioni per simulazione, di questo sono contentissimo e spero che si continui ad applicare questo metro. Qualcuno dirà no, se succede all'Inter, ve lo sto dicendo, è successo contro Ram, sono contento, devono applicarlo sempre. E niente, signori, fatemi sapere a questo punto cosa ne pensate voi, commentate, leccate, se volete iscrivetevi al canale, un grande abbraccio da Neschio.